Che belle tette. Che belle tette. Sfere perfette. Gemme tenere. Perle eccelse. Stelle etere e leggere. Che belle menne. Né tedesche né greche. Né berbere né ebree. Venete. Che pere. Presenze belle rette. Sebbene ferme, strette e represse. Che mele, vere, snelle, degne, zeppe e scelte recentemente. Che benessere vederle, sempre le stesse, dense, pregne e leggermente fresche. Escrescenze estese, terze, seste e belle spesse. Che bel vedere. Belve tremende. Serve plebee, segrete essenze settecentesche, nel presente pesche terrene nell'etere, mentre nell'Eden bellezze eterne, perché benedette, che presepe. Prenderle grezze e tenerle per sé, reggerle, spremerle, vederle crescere brevemente, vederle emergere nel gregge, premere per renderle esperte, perverse, e per vederle splenderle, che feste. C'è gente per bene, credente, fedele, che se le vede sente febbre, sente le vene fredde, sente herpes e stress. Ebbene, sente l'es che emerge, mentre precede perenne le lente pene estreme. È l'es che deve gemere, per spegnere sete fremente. Ed esce il pesce, vede ergere il serpente, e sente che deve celermente espellere, sente che deve emettere certe creme, sente che deve secernere del seme. Ebbene, seghe. Che belle tette, perle, sempre le stesse, degne, affanculo, dense, prendi. Ok, ci sono. Sente l'es che emerge. Ero sbagliata. Sente l'es che emerge, niente precede. Ok. Che pere. Che pere. Presenze belle rette. Presenze belle rette, sebbene ferme, strette. Cioè, non c'ho voce.